Zapping è quel programma in televisione su televisione Sardegna? Ah sì! Zapping! Ciao Zapping! Non lo devo scappare! Lo conosci Zapping? Vieni qua! Lo conosci Zapping? Non riesco ad applicare la maniera solo, ero già sul lungomare di Alghero. Zapping, Zapping è bravo! Frec Zapping! Esatto! Poi? Frec Zapping, poi c'è... Se n'è andato! Se n'è andato, ma è... Certe amicizie ti fanno apprezzare quanto è bella la solitudine.